Partiti! Partiti! Lamartine e Golden Cabochon conducono davanti a Shaiska e Fabulous Cekaton. I cavalli entrano in dirittura con Golden Cabochon in leggero vantaggio, attaccato all'esterno da Fabulous Cekaton e Black Dreamer. Perseguono Irokes, Bridge Scorpion passa Black Dreamer davanti a Fabulous Cekaton, Irokes, Bentusoliano in vantaggio, Black Dreamer davanti a Irokes, Fabulous Cekaton e Bentusoliano. Irokes! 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 Grazie a tutti.